Altro covo della banda ragazzi, che bello, che belli, li adoro. Si va al quarto su quindici, dopo che te li abbiamo completati, con qualche difficoltà, punto a non fallirlo questo signori, punto a non fallirlo, anche perché gli altri li ho falliti tipo per stupidaggini, l'accidente a me. E poi se fosse uccidere il bersaglio li avrei passati tutti, quella è la cosa divertente. Abbiamo in scena. Normalmente a un tipo così sparerei in testa, ma farò di peggio. Quelli come lui si sentono invincibili. Lo farò cadere dal piedistallo e l'umilerò davanti ai suoi uomini. Gli mostrerò che nessuno è intoccabile. Ok, finché dici raggiungi la destinazione, la cosa è anche abbastanza semplice, però è quel che viene dopo. Ok, man. Aspetta, fammi riparare un secondo. Non un secondo. Tu morirai Perché lo decido io Fuori Perfetto Adesso la situazione si fa complicata Chi è il bersaglio? Ah è lui Ok Ma perché spari con Spara con la silenziata Devi spara Coglione Ho la testa più 40 C'è uno quassù? Mica l'avevo visto io Fuori anche tu Bene fortunatamente sono accorto per tempo Buono Andate a cercarlo Occhi aperti Trovatelo Andate lì e trovate quel bastardo Va' atterrato lui Forza vieni qui Vieni qui Vieni qui Vieni qui Vieni qui Vieni qui Oh boom Al primo Andiamo Sventato tutto Altro covo della banda ragazzi Magari non mi schiantassi così Sarebbe cosa buona e giusta Allora giriamo qua Vanno distrutto la macchina Con una collisione sola 200 metri Dovrebbe chiamarsi la torre questa Se non vado errato Una volta la mala si comportava con rispetto La mala forse è la pubblicità Lascia che i suoi uomini facciano come vogliono E questo qui La pagherà Ok 150 metri Minchia che palazzone che è Oh enorme Altissimo Altissimi anzi Oh Song sneak 8 di 23 Not bad Ok devo palesemente usare L'ascensore Eh mi sa che c'è da andare belli belli in alto qui Ah è qua il massimo che mi puoi portare Va bene Allora io ho paura di farmi tutta questa strada qua Così però è una cosa necessaria praticamente Eccola la zona vietata Meno male mi ho avvertito Allora ruota delle armi Pistola silenziata Ho trovato qualcuno Non hai scampo Merda ma è sfuggito Non fatevi fregare Non ne esci vivo di qui coglione Sono stato un coglione Ok Ok Sono un coglione Se mi costringi a venirti a prendere C'è un uomo morto hai capito Esplodi cazzo Ma come faccio a spegnerlo Come si spegne questo cazzo di coso Stai solo rimandando Se vuoi provare Ah si Ora ti faccio fuori Testa di cazzo Perché non esci senza fare Adesso mi stai facciando Vincere Uomo morto Non è qui Non vedete malo di testa Adesso mi stai facciando E' ferito È ferito Mmm Non sai con chi cazzo hai a che fare Non rimandandoli inevitabili Merda c'ho sia davanti che dietro Ruota delle armi Usare il silenziatore Adesso è veramente Inopportuno Ok lui là non è Colpo alla testa Prima che chiami rinforzi E' altri uomini nulla Preso Lui può farsi esplodere Merda Hanno chiamato quelli su Che tra l'altro Il bersaglio mica lo posso ammazza io Merda Mi serve aiuto Il capo L'abbiamo sbagliato C'è uno stronto che ci spara Ammazziamo quel pacco Da qui non batterà Via mia moglie Che mi stavo scopando Sua Cosa C'è uno stronto che cazzo è Qualcuno lo vede No Arbagliatevi e trovate Nessuno lo vede Preso Ma che cazzo È armato Oh merda Ora ti faccio fuori Siamo fottuti Sto arrivando da dietro Ehm no In realtà sono ancora vivo sai Il bersaglio è lui per forza raga Perché non c'è nessuno oltre lui Ve l'ho detto eh Il bersaglio appunto è lui Ok non va ucciso È un micidagente di polizia Siamo proprio nei casi Cosini qui Atterra Atterrato Ok adesso bisogna uscire di qui Per niente semplice Andiamo Corazzo Ma ci usciremo Ci usciremo Ci usciremo Che tra l'altro sta a farotta con la polizia Fantastico Ora ne ho abbastanza Ah Sì Bellissimo Bellissimo Mission complete Ma c'era tipo un carro elevatore qua Che mi portava giù Ma perché mi sembrava di averlo visto Se no Faccio così E va a fanculo Buono Fine Prossimo covo della banda Siamo proprio nell'estremità sud est della mappa Tanto sì Io continuo ad alzare ponti a caso Proprio per fare sti salti Ed eccoci qua ragazzi Siamo in questa zona qua della mappa Proprio guardate Estremo sud est Cioè Praticamente la puglia della situazione Comunque abbiamo questo covo della banda Tentacoli dappertutto Non c'è un affare in cui non spunti fuori uno dei suoi uomini Non vedo proprio l'ora Ok sono 300 metri Da fare sempre a piedi Perché Se fate irruzione con la macchina Siete facilmente sgammabili Quindi ragazzi Piuttosto fateveli a piedi Tranquilli Beati sicuri A caso Eh sta più girellina però ragazzi da Non so che di particolare Tra l'altro guardate per terra come Sono fatte bene le riflessioni dell'acqua Oh c'è un treno Sembra dove vai a fare la missione chop Con Franklin a GTA 5 Comunque saliamo Eh ci fosse una telecamera però Eccolo No Ho fatto la cazzata Anche io sono un fenomeno Proprio dei fenomeni eh Se provi a tornare Stai sicuro che ti faccio fuori Vai tranquillo zio Passo dall'altra parte Tranquillo Che poi se andavo qua Potevo tranquillamente Collegarmi alla telecamera ragazzi Che palle Vabbè ripartiamo da capo Allora Valvola Vediamo qua dentro Ok bersaglio è lui L'abbiamo identificato Quindi Non ti lasceremo scappare Ma hanno visto Allora Ok Fuori uno Eh Non c'era Non c'era Non c'era Non c'era Non c'era Tra l'altro Chiamare in forza Siamo a posto Non c'era Non c'era E io E io vi ho inculato Tutti a sangue Vi ho inculato Tutti a sangue Oddio No sti qua girano però E io me ne vado di qua Boom A caso non so Chi ho neutralizzato Cosa Ma va bene Attenzione la barriera è attiva L'unico modo ragazzi è scappare No ho perso il momento per Neutralizzare i veicoli E io faccio così Fatto voi il cancello non lo aprite Vi frego Oh c'è un bel macchinozzo Grazie del macchinozzo Chiunque me lo dia E scappiamo pure sui binari Quindi oltre il danno anche la befa Perché scappiamo sui binari No vabbè vanno anche sui binari Ma che intelligenza artificiale C'ha sto gioco Di solito Non era così Ora lo butto fuori in strada State su di lui Ci serve tutto l'aiuto Non l'ho neutralizzato Adesso gli vado addosso Ok qualcuno si è stato fatto fuori Ok È l'occasione giusta Non pensavo sparassero pure Ok Devo trovare tipo un parcheggio Col cancello o cose del genere Tipo una porta Poi parcheggi sotterranei Avete capito insomma E facciamolo uscire Peccato che ho diminuito la velocità Sennò potevo prendere la rampa E io faccio così adesso E io faccio così adesso Sì però che palle Sì però che palle Addio Mi fate uscire Ecco Non mi avreste boccato lì Ragazzi Ci sarei riuscito La spunta da tutte le parti Che palle Insomma mi bloccavano lì A volte la fisica Veramente pessima Cioè c'è un'intelligenza artificiale Veramente della madonna Però a volte Adesso vi vado veramente Sonoramente in culo Definitivamente Ho usato 3-4 verbi Nella stessa frase E ho abbastanza Ce ne ho andato E 6 covi della banda Su 15 Sono stati fatti Praticamente Tra due Superiamo la metà Grazie